aspiranti avventurieri, benvenuti. Io sono Gorranus Parnell Bormalum Belgerfin, generale dell'esercito nanico e famosissimo arcimago ricercatore. Prendete le vostre pergamene e armatevi di piuma e inchiostro, che oggi vi parlo di coboldi. I coboldi sono considerate creature insignificanti, deboli, codarde, per il loro scarso intelletto e debole forza fisica. Ma questi piccoli rettili sono anche estremamente agili, riescono perfettamente a vedere al buio, anche se questo causa loro un'estrema sensibilità alla luce. Hanno una complessa struttura sociale che mette al primo posto la tribù rispetto all'individuo. Sono abilissimi con le loro mani, capaci di creare oggetti complessi da semplici cianfrusaglie e sopperiscono alle loro debolezze individuali operando di gruppo. I coboldi possono essere paragonati un po' a noi nani, si fa per dire, quando si tratta di abilità nello scavare. Questo perché riescono a riconoscere la terra e la roccia più molle, o dove trovare delle fonti d'acqua sotterranee. Cose basilari, insomma. Queste abilità hanno permesso loro di farsi casa in ambienti veramente poco ospitali, come possono essere le caverne sotterranee o le foreste intrigate. Ma nonostante questo devono comunque avere a che fare con diverse minacce più grandi di loro. La loro agilità e le strette gallerie gli permettono una facile fuga, dove gli inseguitori rimarrebbero incastrati se insistono troppo. Inoltre, tenendo conto del loro leggerissimo peso, costruiscono ponti fragili oppure creano delle fosse ricoperte da un sottilissimo strato di terra, in modo che chiunque gli passi sopra con un peso eccessivo ne causi il crollo. Controllate sempre dove mettete i piedi e state attenti ai vicoli ciechi, dove queste creature vi faranno gli agguati più letali. Le altre razze molto spesso fanno buon uso di questi abili scavatori, offrendo loro protezione in cambio oppure obbligandoli con la forza. Infatti, spesso e volentieri, la maggior parte delle città umane hanno intere comunità di coboldi nel sottosuolo. Questi coboldi ne migliorano il sistema fognario e la sanità e sono chiamati per l'appunto coboldi di città. Continuano a vivere nel sottosuolo, all'oscuro della popolazione, che andrebbe subito a cercare una soluzione per l'infestazione in caso di allarme. Per questo è estremamente raro avvistare un coboldo, in quanto escono solo di notte per procacciarsi il cibo. Non combineranno mai niente di troppo vistoso, per paura delle ripercussioni. Si nutrono di qualsiasi cosa, evitando però il cannibalismo ed escludendo pure le altre razze umanoidi. Non si mangia il cibo parlante, direbbero. Ciò nonostante, non si farebbero alcuno scrupolo se messi alle strette e vi catturerebbero per poi cucinarvi lentamente, arrosto o stufati. Non preoccupatevi però, sono talmente goffi che avrete tutto il tempo di scappare prima che sia troppo tardi. I coboldi però non rovistano solo il cibo la notte, ma qualsiasi cianfrusaglia che il mondo scarta. Preferiscono prendere oggetti che non appartengono a nessuno piuttosto che rubarli, a meno che l'occasione non sia buona. Se l'oggetto invece è magico, allora la situazione cambia radicalmente, in quanto sono estremamente fissati con il potere arcano, anche se molti di loro non hanno la minima idea di come utilizzare questi tesori. Che spreco! Gli unici che riescono a farne un uso basilare sono gli sciamani e gli incantatori delle tribù, che per genetica hanno ereditato poteri magici e sono capaci di utilizzarli senza timore o freni. I coboldi possono mostrare aggressività quando si vedono con le spalle al muro, ma generalmente reprimono questi istinti, l'odio verso il mondo così grande e così pericoloso. Il peggio che può capitare sono malefatte minori, scherzetti diabolici, niente che non possa causare una ritorsione verso la loro tribù. Il problema sorge quando sono al servizio di entità malvagie, come i draghi cromatici. Non avendo grande personalità,
Capita molto spesso che i loro comportamenti vengano influenzati notevolmente da queste entità. In particolar modo i koboldi venerano i draghi cromatici come divinità, in quanto ricordano loro le loro maestose origini. Nella tribù ogni kobold svolge un ruolo ben preciso, senza distinzione di sesso, in quanto ogni attività può essere assegnata sia alle femmine che ai maschi. Addirittura qualche koboldo può cambiare gradualmente sesso per bilanciarli nella tribù. Ad ognuno è affidato un compito secondo le loro abilità. Anche ai più deboli spetta qualcosa, come raccogliere i funghi e le piante sotterranee, e tutti svolgono il loro compito per il benessere della società. Nonostante questo forte legame comunitario, i koboldi non hanno forti legami affettivi tra di loro, si accoppiano solo per convenienza e non formano famiglie. Addirittura le loro uova vengono tutte ammassate senza distinzione di parentela. È cosa barbara. Nonostante questo distaccamento sentimentale, ogni kobold agisce per il bene della tribù, anche se potesse costargli la vita. Questo è dovuto principalmente alla credenza della reincarnazione, dove ogni kobold che muore viene rispedito indietro dalla loro divinità nella prossima covata. A tal proposito, se un membro importante, un leader, muore, viene subito attenzionato il prossimo uovo covato per poterlo isolare dagli altri e averne una cura particolare. Quando il kobold sarà nato, esso sarà educato per il ruolo predestinato. Le femmine di kobold fanno fino a 6 uova, che si schiudono dai 2 ai 3 mesi. I neonati hanno fisionomie diverse con il colore che ricorda quello dei draghi, colore che rappresenta le diverse tribù. Crescono molto velocemente, raggiungendo la maturità a 6 anni e potendo vivere fino a 120. Ma questa longevità è abbastanza irrisoria, perché solitamente un kobold muore prima, circa 20 anni, per malattie, per gli scontri e così via. È possibile distinguere l'età di un kobold dalle strane collane che vestono ornate con i loro stessi denti. Ad ogni ciclo di dentatura, i denti caduti vengono aggiunti alla collana come promemoria di crescita e saggezza. Ma badate agli inganni. Non è insolito che un koboldo rubi i denti degli altri o intere collane per farsi forte. Questo la dice lunga sulla loro filosofia di vita. Ogni atto, ogni mossa è studiata per la sopravvivenza della tribù o per ingannare e allontanare i nemici, come nel caso delle collane o delle trappole. Le uniche 2 cose importanti sono la sopravvivenza della tribù e dell'individuo. Per quanto riguarda il combattimento e la difesa, non hanno alcun onore a differenza di noi nani. Sono comunque insidiose le strategie che adottano. Fuggono nei cunicoli più stretti, come dicevo prima. Si dividono in piccoli gruppi per non essere catturati tutti insieme, per poi circondare e fiancheggiare i nemici. Eliminano le fastidiose fonti di luce, dato che possono vederci benissimo nell'oscurità. Colpiscono e scappano via come vili codardi, per poi tendere imboscate con trappole letali. Se vedete un koboldo affrontarvi da solo, state certi che c'è sotto qualcosa. Un'altra cosa curiosa è che addestrano creature come guardiani per i loro covi. Topi, donnole e pipistrelli giganti, guardiani alleati, ma a volte anche cavalcature da combattimento. Dentro la tana dei koboldi ci sono centinaia di gallerie che connettono e comunicano con le aree principali, destinate principalmente al lavoro, ma non solo. Il pattern di queste gallerie è in continua mutazione per confondere i nemici. Quella che prima poteva essere una via di comunicazione principale può diventare improvvisamente un vicolo cieco. Attenzione! Tra le aree principali che questi tunnel connettono abbiamo diversi tunnel di emergenza per confondervi, zone destinate alla forgia e al crafting, le miniere, aree destinate al riposo che vengono a volte allargate per contenere le loro uova, ma non sarete mai così fortunati da trovare troppi koboldi a dormire perché sono attivissimi, specialmente la notte. Zone destinate al magazzino e alle cianfrusaglie
Dove però è possibile trovare qualche tesoro è la stanza del trono, dove risiede il leader, lo sciamano, e dove si praticano anche primitivi riti religiosi con offerte in oggetti magici e metalli preziosi. Quando vi muovete tra un'area e l'altra, occhi vispi avventurieri, potreste rimanerci secchi. I coboldi o i loro alleati non sono il pericolo più grande, bensì le loro trappole creative, mortali, barili e contenitori pieni di olio usato come combustibile o prima bollito e poi versato sulle vostre teste, soffitti e terreni cedevoli, casse piene di 1000 piedi o altri animali velenosi, fili che se spezzati attivano trappole mortali, trappole rete per imprigionarvi, triboli nascosti sotto il fango e la sporcizia, aghi e punte avvelenate o infette che si attivano con la pressione o manualmente e molto altro. Bene, questo è tutto sui coboldi. Nella prossima lezione di mostrologia parleremo delle creature goblinoidi, dai caotici goblin ai furbi e meschini hobgoblin, ai brutali bugbear o spauracchi. Se la lezione è stata di vostro gradimento, è bene che lo sia, spargete la voce. Altri avventurieri potrebbero avere bisogno di questi preziosi insegnamenti. Esponete i vostri dubbi in questa diavoleria qui sotto e iscrivetevi per la prossima lezione. Arrivederci e grazie.